Una volta, agli poeti d'ogni penna, era mestiere de cantà la gloria. Ma oggi, che è finita anche la storia, e la ragion del secolo tentenna, a rinunzia più cosa meritoria quella descrive. Sembra una scemenza, una battaglia persa, de partenza, magro erbottino e triste la vittoria. C'è se potrebbe fa' una litania, de quanto l'arte oggi è un controsenso, de quanto un funno è una civetteria. Stronza la gloria e magro assai er compenso. Ma in fondo, quel che resta alla poesia, è proprio il lusso di non aver senso.